SIGLA Non cazzo di aver mai amato Laura come in questo momento. Sedute accanto a me c'erano due donne. E una diceva all'altra che una donna dopo tanto tempo, se non ha figli, si guasta. E anche l'uomo si guasta. Basta non pensarci più e staccare la testa e prima o poi... Silenzio! Sei sparito? Sto bene. I bambini stanno imparando la parte a memoria. Non cambiare discorso. Lo sai che io sono sempre disponibile. Sei fuori strada. Io sono con te, Laura. Ti amo. Tutte quelle attese ogni mese. Laura, io le voglio intetro la nostra vita. Suo marito mi ha parlato di lei. Tu vuoi un figlio a tutti i costi, ma non sei una donna sola. Non ti ricordi dell'amore. Io sono sempre stata solo tua. Ho sempre pensato a te. A noi. No, no, non fate così. No, no, non fate così. Non ti ricordi dell'amore. No. No. No.